Capitolo venticinque E sulla mezzanotte si levò un grido Ecco lo sposo, uscite gli incontro Allora tutte quelle vergini si destarono E acconciarono le loro lampade E le stolte dissero alle avvedute Dateci del vostro olio Perché le nostre lampade si spengono Ma le avvedute risposero No, che talora non basti per noi e per voi Andate piuttosto da venditori e compratevene Ma mentre quelle andavano a comprarne Arrivò lo sposo E quelle che erano pronte Entraron con lui nella sala delle nozze E l'uscio fu chiuso All'ultimo vennero anche le altre vergini Dicendo Signore, Signore, aprici Ma egli rispondendo disse Io vi dico in verità Non vi conosco Vegliate dunque Perché non sapete Né il giorno Né l'ora Poiché avverrà come di un uomo il quale Partendo per un viaggio Chiamò i suoi servitori E affidò loro i suoi beni E all'uno diede cinque talenti A un altro due E a un altro uno A ciascuno Secondo la sua capacità E partì Subito Colui che avea ricevuto i cinque talenti Andò a farli fruttare E ne guadagnò altri cinque Parimente Quello dei due Ne guadagnò altri due Ma Colui che ne avea ricevuto uno Andò E fatta una buca in terra Vi nascose il danaro del suo padrone Or dopo molto tempo Ecco il padrone di quei servitori A fare i conti con loro E colui Che avea ricevuto i cinque talenti Venne E presentò Altri cinque talenti Dicendo Signore Tu mi affidassi cinque talenti Ecco ne ho guadagnati altri cinque E il suo padrone gli disse Va bene Buono e fedel servitore Sei stato fedele in poca cosa Ti costituirò sopra molte cose Entra nella gioia del tuo signore Poi Presentatosi anche quello dei due talenti Disse Signore Tu mi affidassi due talenti Ecco Ne ho guadagnati altri due Il suo padrone gli disse Va bene Buono e fedel servitore Sei stato fedele in poca cosa Ti costituirò sopra molte cose Entra nella gioia del tuo signore Poi Accostatosi anche quello Che avea ricevuto un talento solo Disse Signore Io sapevo Che sei un uomo duro Che mieti Dove non hai seminato E raccogli Dove non hai sparso Ebbi paura E andai a nascondere Il tuo talento sottoterra Eccoti il tuo E il suo padrone Rispondendogli disse Servo malvagio ed infingardo Tu sapevi che io mieto Dove non ho seminato E raccolgo dove non ho sparso Dovevi dunque portare Il mio danaro dai banchieri E al mio ritorno Avrei ritirato il mio Con interesse Toglietegli dunque il talento E datelo A colui Che ha i dieci talenti Poiché A chiunque ha Sarà dato Ed egli sovrabbonderà Ma A chi non ha Sarà tolto Anche quello che ha E quel servitore disutile Gettatelo nelle tenebre di fuori Ivi sarà il pianto E lo stridor De denti Or quando il figlio Dell'uomo sarà venuto Nella sua gloria Avendo seco Tutti gli angeli Allora sederà Sul trono Della sua gloria E tutte le genti Saranno radunate Dinanzi a lui Ed egli Separerà gli uni Dagli altri Come il pastore Separa le pecore Dai capri E metterà le pecore Alla sua destra E i capri Alla sinistra Allora il re Dirà a quelli Della sua destra Venite voi I benedetti Del padre mio E redate il regno Che ave stato preparato Sin dalla fondazione Del mondo Perché ebbi fame E mi deste da mangiare Ebbi sete E mi deste da bere Fui forestiere E mi accoglieste Fui ignudo E mi rivestiste Fui infermo E mi visitaste Fui in prigione E veniste a trovarmi Allora I giusti Gli risponderanno Signore Quando mai T'abbiam veduto Aver fame E t'abbiam dato Da mangiare O aver sete E t'abbiam dato Da bere Quando mai T'abbiam veduto Forestiere E t'abbiam accolto O ignudo E t'abbiam rivestito Quando mai T'abbiam veduto In fermo O in prigione E siamo venuti A trovarti E il re Rispondendo Dirà loro In verità Vi dico Che in quanto L'avete fatto Ad uno Di questi miei minimi fratelli L'avete fatto a me Allora dirà Anche a coloro Dalla sinistra Andate via da me Maledetti Nel fuoco eterno Preparato per il diavolo E per i suoi angeli Perché Ebbi fame E non mi deste Da mangiare Ebbi sete E non mi deste Da bere Fui forestiere E non mi accoglieste Ignudo E non mi rivestiste In fermo Ed in prigione E non mi visitaste Allora Anche questi Gli risponderanno Dicendo Signore Quando T'abbiam veduto Aver fame O sete O esser Forestiere O ignudo O infermo O in prigione E non t'abbiamo assistito Allora Risponderà loro Dicendo In verità Vi dico Che in quanto Non l'avete fatto Ad uno Di questi minimi Non l'avete fatto Neppure a me E questi Se ne andranno A punizione eterna Ma i giusti A vita eterna